Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. Finalmente è fiorita la Stenopia oculata. Ve ne ho parlato nei video precedenti, aspettavo veramente con ansia la fioritura di questa orchidea, un'orchidea che arriva dal Sud America e guardate che spettacolo. Foglie molto belle, ricordano un po' quelle della spidistria. E questa fioritura verso il basso, guardate la dimensione di questa fioritura, io dico sempre è un lampadario di fiori profumatissimo, e in effetti l'odore è molto ma molto forte. I fiori della Stenopia oculata si presentano in questo modo, sono molto chiari con delle macchiette rossastre, due occhi all'interno del fiore, dopo vediamo poi tutto nel dettaglio. Queste fioriture bellissime che ricordano un pochettino degli uccellini o delle libellule anche in base alla specie, e hanno questa fioritura verso il basso chiamato geotropismo negativo, che accomuna tutte le orchidee che hanno appunto questo tipo di fioritura che invece di crescere in su, cresce in giù verso il basso. Le Stenopia sono piante del Centro America, del Sud America, epifite, crescono nei rami degli alberi, alcuni sono anche terrestri. Eccola qui, io ci tenevo tantissimo e adesso direi di partire a raccontarvi un pochettino come coltivare questa orchidea di facile reperibilità online, ci sono diversi vivai che la vendono, sarebbe bello trovare più specie, ma non sono molte le specie in coltivazioni che si possono trovare, alcune sono talmente belle che vengono subito come la nigro violacea, che ha dei fiori ancora più grandi e con queste macchie rossastre molto grandi che la rendono spettacolare. Quella è una pianta che se non si arriva subito a prenderla poi viene presa da qualcun altro, quindi online è difficile trovarla disponibile. Solitamente viene poi riprodotta e poi rimessa di nuovo in vendita, ma va a ruba come pianta. Ma anche la oculata potete vedere che ha una fioritura spettacolare molto chiara, e quindi all'interno di un appartamento, se coltiviamo questa pianta vicino ad una finestra, quando fiorisce c'è questo colpo d'occhio di luce regalato dai fiori bellissimi di questo tipo di orchidea. Le Stenopia e la Stenopia oculata si presentano in questo modo: foglie molto grandi, lo sviluppo di queste piante è veramente notevole, quindi vogliono tanto spazio, quindi uno sviluppo notevole della parte delle foglie che potete vedere è molto grande. Vengono coltivate in cestelli forati per permettere proprio ai loro fiori di poter uscire da sotto, e quindi hanno bisogno di questi vasi di essere forati con dei buchi leggermente grandi proprio per permettere la fuoriuscita di queste fioriture. A volte le Stenopia creano la fioritura alla base proprio degli pseudobulbi e spesso può capitare che corra sulla superficie per poi scendere giù dal bordo del vaso. Anche lì si assiste ad uno spettacolo molto particolare di questo tipo di orchidee. L'odore che mi arriva della Stenopia oculata è molto forte, vanigliato, ricorda molto quello dei cioccolatini After Eight, questi cioccolatini menta e cioccolato, quindi il suo odore è un po' di menta e cioccolato. Se mi avvicino sento molto forte questo odore, e addirittura alcuni coltivatori che coltivano queste piante all'interno delle loro serre dicono che, essendo un ambiente chiuso la serra, che si accorgono che la pianta finalmente è fiorita perché entrando nella serra si è inondati da questo profumo inebriante che varia da specie a specie. Ci sono delle piante che profumano delle stanopee che profumano di vaniglia, altre di menta e cioccolato come la oculata, altre hanno un odore un po' più speziato, altre ricordano un po' la cannella. Insomma, c'è anche una serie di profumi che possiamo scegliere anche per portarci questi odori in casa con la coltivazione di queste piante meravigliose. Come possiamo coltivare le nostre Stenopia? Le Stenopia sono piante di relativa facile coltivazione, perché hanno bisogno di alcune cose che sono molto importanti, ovvero un vaso retato, hanno bisogno poi di essere bagnate abbastanza durante il periodo caldo estivo, e hanno bisogno di poca concimazione. Comunque partiamo dal vaso di queste che serve a queste piante, alle Stenopia. Il vaso deve essere assolutamente retato, forato anche nella base per permettere alla fioritura di poter uscire quando si sviluppa. Se la teniamo in un vaso di terracotta chiuso, difficilmente vedremo questa pianta fiorire, perché il fiore verrà poi abortito poi sul nascere, perché non riesce a svilupparsi, a uscire fuori dal pane di terra.
Io uso questo cestello metallico con dei grandi fori ricoperto di muschio, in cui all'interno poi ho inserito il bark mescolato con il muschio. In questo modo si garantisce un ottimo drenaggio quando si bagna la pianta, visto che vuole tanta acqua, e si garantisce appunto, come dicevo, la fuoriuscita della fioritura. Quindi non coltiviamo mai queste orchidee in un vaso chiuso, ma usiamo sempre un vaso retato. Io ad esempio ho comprato questo cestello fatto di rete, potete vedere, in cui ho inserito delle foglie di yucca, e ad esempio proprio per impedire al bark di poter uscire ad ogni bagnatura, quindi si perde e va via dal vaso, gli ho messo queste foglie di yucca. Era solo un'idea, poi alla fine non l'ho utilizzato, però i vasi devono essere tipo questi, devono essere delle reti, si possono usare anche delle reti a conigliera, magari create appositamente per questa pianta a forma di vaso, con dei gancetti per poterle appendere, perché sono orchidee che vanno appese, proprio per godere poi anche della fioritura. E quindi anche una cosa di questo tipo va bene, perché si può mettere tutto il muschio all'interno con il bark, e questo permette alla fioritura di uscire da tutti i buchi che trova, in base a dove si sviluppa. Quindi vasi sempre retati per le stanopee. Le innaffiature. Allora, nel periodo primaverile ed estivo le bagnature la porteremo sicuramente fuori in esterno, questa pianta non la lasciamo in appartamento, dovranno essere abbondanti. Nel periodo veramente caldo estivo vanno bagnate anche una volta al giorno, anche con una buona bagnatura, perché il pane di terra nelle stenopie non deve mai asciugare, deve essere sempre da umido, da molto umido a leggermente umido, ma non deve mai asciugare perché hanno delle radici che sono abbastanza delicate. Quindi bagneremo questa pianta tutti i giorni se le fa veramente tanto caldo, e invece quando poi le temperature cominciano a scendere, oppure all'inizio della primavera, quando la portiamo fuori, cominceremo a fare delle bagnature per abituarla ad essere bagnata sempre di più nel corso poi dell'estate. Sono piante che non patiscono le bagnature frequenti, abitano in posti che sono particolarmente piovosi. Quando poi invece arriva l'autunno e l'inverno e la portiamo in casa, noi continueremo a tenerla sempre molto umida, perché questo permette anche una buona fioritura, ma dal momento che la pianta poi sfiorisce, entrerà in una sorta di riposo e lì dovremo bagnarla poco, ma bagnarla poco non vuol dire lasciarla secca, soprattutto per molti giorni, ma quando ci accorgeremo che il vaso è leggero, andrà immediatamente bagnata, magari con un doccino, facendoli soltanto un po', una doccia veloce, senza stare a impregnare troppo il terriccio, e quell'acqua lì servirà alla pianta per mantenersi in salute poi nel corso dell'autunno, quando sarà ricoverata in casa, e anche nel corso dell'inverno. Questo è molto importante per l'estenopia, perché una dimenticanza per quello che sono le bagnature può far sì che la pianta entri in una sorta di blocco in cui non riesce più a crescere bene. Se si lascia secca per tanto tempo la stenopia, appunto entra in blocco e poi fa morire molte radici, e per potersi di nuovo rigenerare col suo apparato radicale e creare nuove foglie ci mette tantissimo tempo, e questo soprattutto fa sì che la pianta magari quell'anno non arrivi a fiorire, o l'anno successivo poi abbia delle difficoltà per arrivare appunto alla fioritura. Possiamo accorgerci che la pianta ha un urgente bisogno di acqua quando vediamo le sue foglie un po' arricciarsi. Questo vuol dire che la pianta non è bagnata come deve essere bagnata. Quindi se le sue foglie sono lanceolate, ben distese, vuol dire che la pianta ha un'ottima bagnatura. Se vediamo che alcune foglie cominciano ad arricciarsi, questo succede anche in molte altre orchidee, vuol dire che la pianta sta soffrendo degli stress idrici. E in piante di questo tipo, che hanno questa fioritura unica durante l'anno, bisogna fare molta attenzione, altrimenti ci perdiamo la fioritura. L'illuminazione per l'estenopia deve essere un'illuminazione molto potente, ma non devono assolutamente essere esposte ai raggi del sole, perché tendono a bruciare le foglie, e in più anche il terriccio tende ad asciugarsi molto prima. Quindi mettiamole in una luce diffusa molto forte, ad esempio sotto una lastra di policarbonato come ho fatto io, scusate, una lastra di policarbonato come ho fatto io, in cui filtrano i raggi del sole, sono abbastanza forti ma non arrivano a bruciare le foglie della pianta, o altrimenti la possiamo tenere in una semi-ombra. La pianta apprezza anche le prime luci del mattino solari, diciamo che la prima luce del mattino può andare bene per questa pianta, ma dopo deve andare comunque un po' in ombra, in una semi-ombra molto ma molto luminosa. Non lasciamo la stenopia ai raggi del sole in estate, perché rischiamo di rovinarla, rischiamo di farla seccare, rischiamo di mandarla in blocco e poi la fioritura non avverrà. Quindi una buona luce.
Eh, Alcuni le coltivano anche in ombra, ma bisogna scegliere anche la specie adatta a questo tipo di coltivazione. E io ho notato che la oculata gradisce un'illuminazione abbastanza forte durante l'estate. E a volte è stata anche presa un po' dai raggi del sole, soprattutto al mattino, ma questo non ha creato dei grandi danni. Però ho notato che se si sbaglia un po' l'illuminazione le foglie tendono a bruciarsi, però sono un indicatore dell'esposizione della pianta al sole, le sue foglie. Quando vediamo che hanno delle piccole bruciature sulle foglie, qui ad esempio ce n'è una che è leggermente bruciata perché quest'estate ha preso un pochettino di sole, spostiamola in un posto leggermente più ombroso e vedremo poi svilupparsi bene questa pianta, proprio perché l'ombra garantisce anche un substrato che si mantenga umido un po' per più tempo, visto che è una pianta che ha bisogno di tanta acqua. Le temperature sono quelle che possono far sì che la pianta arrivi a fiorire. In primavera ed estate la pianta può sopportare anche fino ai 25 gradi. Quando arriviamo ai 30 gradi è meglio ombreggiare bene la pianta, tenerla in un luogo un pochettino più fresco. Queste sono piante che apprezzano molto gli ambienti freschi e anche particolarmente umidi, quindi per questo bisogna vaporizzarla anche abbastanza spesso. E può sopportare anche temperature fino a 6 gradi, 7 gradi e questo garantisce a volte la crescita lo sviluppo della fioritura. Io ho notato che la stenopia coltivata fuori in estate non arriva quasi mai a fiorire, non ha mai fiorito in estate. Quando poi arriva l'autunno, che le temperature cominciano pian piano a scendere, vedo poi spuntare questi boccioli floreali, perché l'abbassamento delle temperature fa sì che questa pianta si stimoli appunto nella fioritura. La pianta può essere tenuta in esterno anche quando le temperature arrivano ai 10 gradi, non c'è nessun problema, ma non bisogna esporre assolutamente, come tutte le orchidee di clima tropicale, non bisogna esporre al gelo la stenopia perché altrimenti rischiamo di danneggiarla notevolmente. Però sono piante che sopportano anche temperature molto molto fresche, a volte anche fredde. Alcune stenopie arrivano addirittura a sopportare 1-2 gradi per brevi periodi senza nessun problema. Però cerchiamo di evitare questo proprio per garantirci la fioritura, quindi portiamole nel tardo autunno, lasciamole anche quando le temperature sono sui 10 gradi, lasciamole anche fuori in esterno, ma poi portiamole pian piano in casa, in un posto che non sia una stanza super riscaldata, perché questo è un problema, mettiamole nel posto meno caldo della casa, rivolto magari a sud, davanti ad una finestra in cui riceva della buona luce solare, con delle buone bagnature e avremo la sua fioritura. Quindi l'abbassamento delle temperature stimola la fioritura della stenopia. Poi alcune hanno dei periodi di fioritura precisi, la oculata tende a fiorire sempre sul finire dell'estate e durante la stagione autunnale. In questo caso siamo arrivati molto oltre, però il periodo più o meno è questo per la stenopia oculata. La concimazione per l'estenopia è un argomento molto delicato perché sono piante che non hanno bisogno di grandissime concimazioni, perché non sopportano l'accumulo dei sali all'interno del substrato di coltivazione. Quindi quando noi coltiviamo questa orchidea, io solitamente faccio in questo modo: io ho altre orchidee in coltivazione, loro le concimo regolarmente con la dose di concime che richiedono e quando avanzo un po' di acqua, tipo nell'annaffiatoio, all'interno il concime, io diluisco ancora quest'acqua con questo concime con altra acqua, in modo da diluirlo tantissimo, e con quell'acqua lì bagno la stenopia, che va concimata sempre ogni 4-5 bagnature, perché non sopportando molto i sali all'interno del terriccio, visto che non li sopporta, bisogna cercare poi di diluire, di lavare il terriccio ad ogni bagnatura in modo da eliminare l'eccesso di questi sali che danneggiano le radici della pianta, perché veramente non sopportano un eccesso di concime nel terriccio. Quindi piuttosto è meglio dimenticarsi magari di qualche concimazione, questo è un beneficio per la pianta, piuttosto che concimarla regolarmente con abbondanti dosi di concime, perché arriva veramente a danneggiarsi nell'apparato radicale. Questo è molto importante e è una forse delle note delicate della stenopia. Usiamo quindi un concime diluito, anche abbastanza in maniera forte, diluiamo molto il concime e questo servirà anche quel poco concime che diamo alla stanopea per potersi sviluppare poi al meglio, senza correre il pericolo di bruciare le sue radici. Se abbiamo esagerato con una concimazione, allora per 4-5 bagnature la bagneremo solo con acqua e questo farà sì che tutto verrà dilavato e la pianta si manterrà in salute.
Non so se l'ho detto prima, dopo la fioritura la pianta entra in una sorta di riposo, perché tutte le energie, perché le piante quando fioriscono ci mettono tutte le loro energie. La fioritura costa alla pianta tantissime energie, quindi solitamente dopo le fioriture le piante o vanno in riposo, alcune spariscono addirittura con l'apparato fogliare e tornano poi a vegetare di nuovo. La stenopia, dopo aver fiorito, ha bisogno di essere un po' in riposo, quindi la bagneremo meno, quel tanto necessario perché non si asciughi completamente il pane di terra. Quindi quando lo sentiremo un po' leggero gli daremo un po' di acqua, una buona vaporizzazione anche magari nel terriccio con lo spruzzino, oppure io lo faccio così, le metto sulla vasca da bagno, gli do una passata con un doccino con acqua che deve essere sempre tiepida. Non bagniamo mai le orchidee con l'acqua fredda, e soprattutto in inverno quella che esce dai rubinetti, perché è troppo fredda per queste piante, le mandiamo in shock. Mettiamole ad esempio come faccio io nella vasca da bagno, con un doccino con acqua tiepida, leggermente tiepida, le bagno e gli faccio solo una leggera bagnatura per far sì che il terriccio non si asciughi completamente, per non rischiare di perdere poi le radici che mandano in blocco la pianta. La moltiplicazione, la luce sta andando via, sta arrivando un nebbione incredibile. La moltiplicazione di questa pianta deve essere fatta tramite la divisione, quindi quando questa pianta ha occupato tutto il cestello di coltivazione, è diventato addirittura difficile poterla bagnare, noi la tiriamo fuori e la dividiamo. Ogni sezione della divisione deve avere almeno 2 o 3 pseudobulbi, che sono questi organi ingrossati, dopo ci avviciniamo. Si metteranno questi pseudobulbi divisi all'interno di sfagno e un po' di bark e si manterranno i primi tempi leggermente umidi e nel corso del tempo poi cominceremo ad aumentare un pochettino le bagnature in modo che la pianta possa creare nuove radici e da lì in poi si sviluppa, anche perché la stenopia ha una crescita anche abbastanza veloce se coltivata bene. Io ho notato che nonostante questa fioritura che ha fatto sì che la pianta impiegasse tanta energia, sta creando delle nuove foglie, come se stesse ripartendo di nuovo, però io la manderò un pochettino in riposo, anche perché durante l'inverno poi in casa la luce è minore, quindi la pianta ha bisogno di meno acqua e deve essere mantenuta un po' in una sorta di stallo, in modo da riprendersi poi in primavera e crescere rigogliosa. Quindi facciamogli fare un po' di riposo anche alla nostra stenopia. Per poter fiorire la stenopia ha bisogno di avere molti pseudobulbi. Solitamente si dice che in base alla grandezza degli pseudobulbi si capisce se la pianta è pronta a fiorire o meno. Se noi abbiamo delle divisioni con dei pseudobulbi molto piccoli, magari ci vorranno 2 anni, 3 anni per vedere una fioritura. Se abbiamo una divisione con degli pseudobulbi molto grossi, magari dopo 1 anno, 2 anni già potremo vedere magari una fioritura. Pianta facile anche da moltiplicare. È importante il terriccio, sempre il bark con del muschio. Il muschio è molto importante in questa pianta, oppure lo sfagno, perché fa sì che il substrato rimanga sempre molto umido. Adesso io mi avvicino un po' con la telecamera per parlarvi un po' dei suoi fiori e per parlarvi anche delle sue foglie, perché ho notato che durante l'evaporizzazione questa pianta prende l'acqua in un certo modo con le sue foglie, perché credo che siano fatte apposta per convogliare l'acqua all'interno della pianta. Comunque vediamo insieme le sue foglie e poi andiamo a vedere un po' da vicino anche i suoi bellissimi fiori. Ecco le foglie della stenopia oculata, vedete che sono foglie molto belle, penso di averlo detto all'inizio del video che mi ricordano molto le foglie della spidistria, questa pianta d'appartamento molto comune, e sono lanceolate, vedete che hanno questo sviluppo, sono molto grandi come foglie, quindi è una pianta che occupa tanto spazio. Quando diventa adulta e che fiorisce anche di più, tende a occupare tantissimo spazio, quindi dobbiamo riservare all'interno della nostra casa, quando la ricoveriamo all'interno, molto spazio, altrimenti dovremo dividerla. Le sue foglie sono lanceolate e si presentano con un picciolo che io ho notato che durante l'evaporizzazione tende a convogliare l'acqua. Che cosa vuol dire? Queste foglie sono anche un po' scanalate, in questo modo, lungo la foglia, e ho notato che vaporizzando tendono a convogliare l'acqua all'interno di questa spaccatura che c'è, questo taglio che c'è nel picciolo. Quindi l'acqua viene presa da queste foglie molto larghe che tendono a prendere più acqua possibile e viene convogliata poi all'interno di questo taglio che c'è nel picciolo che arriva diritto nello pseudobulbo. A me fa pensare che questa cosa serva alla pianta per prendere più acqua possibile e rimanere sempre più umida all'interno della foresta. Perché l'acqua viene appunto convogliata dove c'è lo pseudobulbo, c'è subito sotto l'apparato radicale e solitamente
Io ho notato anche durante le vaporizzazioni che dopo una buona vaporizzazione senza la bagnatura, tutta la parte centrale della pianta rimane sempre molto umida, e quindi credo che proprio questo sviluppo che ha la pianta di creare tutti questi pseudobulbi molto ravvicinati insieme con queste foglie lanceolate molto grandi fa sì che quando ci sono queste piogge tropicali tutta l'acqua viene convogliata nella parte centrale della pianta, dove c'è praticamente il cuore della pianta, in modo che si mantenga umido. Questa è una mia supposizione. Io credo che potrebbe anche funzionare così, perché tutto nelle piante ha una sua funzione, e secondo me questa scanalatura ha una funzione proprio di convogliamento dell'acqua all'interno del cuore della pianta per mantenerla umida. Foglie molto grandi che possiamo vaporizzare spesso. Io in estate la vaporizzo anche una volta al giorno, e poi faccio anche una bagnatura, oppure magari non faccio la bagnatura e do una buona vaporizzazione per alcuni minuti proprio per convogliare più acqua possibile nel cuore della pianta. La concimazione io la faccio anche tramite le vaporizzazioni, piuttosto che bagnare il substrato con l'acqua, con il concime diluito. Io a volte metto un po' di concime all'interno dello spruzzino di acqua diluita col concime, e poi spruzzo sulle foglie questo concime, tanto viene convogliato poi sempre nel terreno, come dicevo, tramite questa scanalatura. Ho notato che più o meno succede questo durante le vaporizzazioni. Altrimenti concimiamo la pianta normalmente con il nostro annaffiatoio direttamente sul terreno. Foglie molto belle, di questo colore molto intenso e a crescita veramente esagerata, quindi pianta che ha bisogno di tanto spazio. Adesso andiamo a vedere i suoi fiori, perché sono uno spettacolo veramente della natura. Ecco i fiori della Stenopia oculata, colore chiaro, sepali molto larghi con queste macchiettine rosse. Qui ci sono i petali, che praticamente sono queste due alette che si piegano sempre all'indietro. Questi sono i petali. C'è la colonna in cui ci sono gli organi riproduttivi, che sono praticamente qua nella punta dove c'è il polline. Il fiore della Stenopia è fatto in questo modo perché ricorda un po' la forma dell'insetto che lo impollinano. Questo capita spesso nelle fioriture delle orchidee, che tendono ad imitare un po' la forma dell'insetto che le impollina. In più c'è il labbro inferiore che presenta poi questi due piccoli cornetti, con questo colore qui molto più intenso e giallino, con queste due macchiette che ricordano proprio due occhi, e la parte inferiore del fiore ha questa parte qui che ricorda un po' una piccola vanga. Fiori bellissimi che nell'insieme ricordano un po' degli uccelli in volo, o anche in alcune specie anche delle libellule. Questa è la fioritura della Stenopia oculata, odore magnifico che arriva ad ogni colpo di vento. C'è un pochettino di vento, mi arrivano queste folate di mente e cioccolato, dei cioccolatini After Eight, un po' vanigliati anche, tanto per aggiungere qualcosa in più di buono. E la fioritura si presenta proprio in questo modo, vedete? Che va verso il basso, con queste parti del fiore che si aprono per distendersi e lasciare poi tutti i fiori singolarmente intorno, divisi uno dall'altro, in modo che avvenga una buona impollinazione di fiore in fiore, non tutti ammucchiati. Con questi boccioli che sono molto grandi, a volte con questa apertura immediata, è molto facile anche assistere, se rimaniamo tutta la mattina, ad esempio quando sappiamo che devono aprirsi i fiori della Stenopia, possiamo metterci lì in attesa guardandola, sperando di vedere questi fiori che si aprono di colpo, a volte facendo anche un piccolo click. Si aprono e poi lentamente si distendono, e quindi è possibile anche vedere proprio l'apertura dei fiori della Stenopia. Questi sono i fiori della Stenopia oculata, bellissimi, profumati e con questo colore delicatissimo che ne fa veramente una pianta straordinaria. Eccomi qui alla fine di questo video dedicato alla bellissima Stenopia oculata. Ci sono tanti tipi di Stenopia che possiamo acquistare online o anche nei vivai. Non sono piante facili da reperire nei vivai, più che altro sono molto reperibili online e possiamo scegliere il colore e la profumazione che ci piace di più. Piante stupende, sono contento di avervi parlato di questa pianta perché ci tenevo tantissimo, è uno spettacolo. I fiori non sono di lunga durata. Una fioritura, l'intera fioritura dura circa una settimana, poi dopo tende a sfiorire.
Però l'anno dopo, se coltivata con successo, ci regalerà un'altra fioritura e magari anche più di una, e quindi più fiori e più odore inebriante di questa bellissima e stupenda orchidea. Vi ringrazio, spero che il video sia stato interessante e ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino. Adesso torno in casa, porto in casa anche la stenopia. Oggi non faceva tanto freddo, ma le temperature si stanno abbassando tantissimo e non vorrei fargli patire troppo il freddo a questa pianta non tanto delicata, però che essendo in fioritura ha investito tutte le sue energie, quindi in questo momento si trova in una situazione un po' delicata, in cui si possono ammirare i fiori, però bisogna lasciarla tranquilla. Ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino, vi ringrazio e ciao a tutti e grazie per essere venuti a trovarmi anche oggi in questo appuntamento parlando di questa meravigliosa orchidea. Ciao a tutti.